Pasta, al pomodoro, alla carbonara, alla bolognese, aglio e olio, all'arrabbiata, all'olivo, alla siciliana. Ravioli, i ravioli. Minestrina, la minestrina. Lasagne, le lasagne. Risotto, il risotto. Tortellini, i tortellini. Gnocchi, gli gnocchi. Pizza, la pizza. Bistecca alla fiorentina, fiorentina. Vongole, alla pescatora. Le vongole alla pescatora. Buon appetito! Bistecca alla piu. Ciao!